Malattia di Bella Akhmatova Akhmadulina. Oh, dolore, tu sei la saggezza, l'essenza della decisione, dinanzi a te così meschina, ed un oscuro genio illumina l'occhio della bestiolina ammalata. Nei tuoi funesti confini la mia ragione era alta e avara, ma il sapore della menta, delle secche erbe medicinali, ormai non si cancella dalle labbra. Per alleviare l'ultimo respiro, io, con la precisione di quella bestiolina, fiutando, trovai il mio rimedio nel doloroso, esile gambo di un fiorellino. Oh, perdonare tutti. Ecco il sollievo. Perdonare tutti, restituire a tutti e gustare con tutto il corpo la suprema grazia, soave come un'irradiazione. Vi perdono, deserti giardinetti pubblici, davanti a voi soltanto, nella miseria. Io pianto di una confusa fede sui cappucci dei bambini. Vi perdono, mani altrui, che vi tendano pure a quello che del mio amore e della mia sofferenza è soltanto un oggetto, non necessario a nessuno. Vi perdono, occhi di cane, voi per me eravate il biasimo ed il giudizio. Tutti i miei tristi pianti recano fino ad oggi questi occhi. Perdono l'amico e il non amico. Bacio in fretta tutte le labbra. In me, come nel corpo morto di un cerchio, la compiutezza ed il vuoto. E gli scoppi generosi e la leggerezza, come nel bianco tremolio delle piume. Ed ormai non è penoso il mio gomito alla sensibile voluta delle ringhiere. Soltanto l'aria sulla mia pelle. Aspetto una cosa sola, che al crepuscolo del giorno, preso da una malattia simile, qualcuno perdoni me.